La filosofia del cornuto. Ognuno di noi nasce con una testina, la malaciorta e il boda va, il boda orna. Chi nasce con una cartella, il re di rile, chi nasce con una testina e tutti i corna. Io per esempio non mi metto il corna. Chi ci ha già fatto, si tarda l'ha già presa, pensava, sì, ha già avuto qualche corna, ma non ho a tal punto di sentirmi offesa. È stata ieri un giorno, anche il romante. Lì, gente, mi calente, mi ha detto la mano, Marit, siete state un triste amante. Vedete questa linea come strana. Questa si chiama linea del cuore. Arriva in mezzo a palma e poi ritorna. Che va già lì, carissimo signore, con questa linea io voi tenete i corna. Guardate sta tua segna fatta uncina. Sto segna ormai da tutte risapute ho portato in mezzo a mano San Martino che ho santo produttore regornuto. Se non è sti paroli in due cervelli la comincia a fare mille pensieri, ma va a casa, faccio una macella, paddia, già fa correre i bombini. Ma no, chi do fa fa? Una voce interna. Mi suggerete leva l'occasione. E i corna ormai sono una cosa eterna. Non c'è che fa, è una solita canzone. La stessa dama, steve in Baravise, eppure donna Eva la traruta. Goppa sti corna fatte una sorrise che pure Napoleone era cornuto.